La pioggia ha fatto temere il peggio. La festa per il ritorno del neo vincitore di Sanremo 2015, il rosetano Gianluca Ginobble, è stato il gesto più spontaneo e affettuoso che i suoi concittadini potessero fare per celebrare la felicità di quella vittoria. Una vittoria che ha significato portare l'Abruzzo, Roseto e ancora di più il piccolo borgo di Montepagano alle cronache internazionali. E così l'intera giornata è stata dedicata ai preparativi, striscioni con il suo volto, musica a ripetizione con il brano vincitore Grande Amore e poi il palco e le luci e una video story della scalata al successo del giovane baritono. I festeggiamenti si aprono poco prima delle nove della sera. I suoi compaesani decidono di fargli fare un ingresso in pompa magna e scomodano la banda di Montepagano, scortato fino al palco. Una folla di quasi 800 persone esulta, grida, canta e sorride nel vederlo. Li guarda tutti e dice, non ci credo, siete qui tutti per me, mi avete seguito quattro serate e avete anche votato per la mia vittoria. Grazie. Sorprende la sua semplicità e la genuinità che dimostra nel raccontare episodi comici successi sul palco dell'Ariston e nel ricordare i suoi primi momenti da star. Sottolinea più volte di portare con sé l'Abruzzo, di nominare la sua Montepagano sempre e di sentire la mancanza quando è in tour. I suoi due amici e colleghi, Piero e Ignazio, sono di casa e con lui hanno trascorso molto tempo per quelle strade e per quella piazza. Tutti li conoscono e così, come gesto di grande orgoglio e riconoscenza, l'amministrazione comunale di Roseto decide di fargli un dono prezioso, le chiavi della città. E quindi adesso faremo un consiglio comunale straordinario, compatibilmente con i loro impegni, per dare questo giusto riconoscimento a questo nostro concittadino che porta in alto il nome della città di Roseto in giro per il mondo. Gianluca, nonostante pioggia e freddo, resta sul palco fino alla fine. Sorride, parla, si racconta e regala felicità a tutti i presenti.